Nello scorso episodio vi ho chiesto 10.000 like per shoppare il pacchetto da 50 euro Ci siamo arrivati in 7 ore E oggi siamo qua per mantenere la promessa data Ma Joe non sa niente Ehi Joe, prima partita Ma perché mi hai svegliato così presto? Solamente per giocare a StumbleGuy Joe, ti devo dire una cosa Ti ricordi cosa avevo promesso nello scorso video? Cioè minimamente, te lo ricordi? Di shoppare l'offerta di 50 euro E infatti siamo qua per questo Chi perde questa partita la shoppa No, io non la shoppo, crazy Te lo puoi sognare che io la compro Sì, sì, sì Questo lo vedremo Joe, questo lo vedremo Senti, io penserei a vincere posti in te Quindi non penserei a parlare come stai facendo in questo momento Vabbè, oggi sono più scatto del solito Ma io sono mezzo addormentato Sì, perché ragazzi dovete capire che mancano tipo 20 minuti Ma che dico 20 minuti? 10 minuti allo scadere dell'offerta Sono passate le 48 ore dell'offerta E praticamente, oh io intanto qualificato E praticamente abbiamo solo questa partita di tempo Per riuscire a shopparla Dopodiché l'offerta se ne va Oh, finalmente sono qualificato E non la compro io questa offerta da 50 euro In realtà non è ancora detto Joe, quindi calma Inizia subito questo secondo round Joe Ora, ma siamo in squadra Oh no Io sono in quella gialla e tu in quella azzurra Oddio, uno di noi sarà eliminato e pagherà l'offerta Ho già paura Ma dai, già avete un gol Ma che cazzo è? Eh sì, vabbè Ovviamente col me in squadra Contestamente Comunque ti vedevo godere Oh, tipo come se godessi Perché sei forte in questa modalità? Eh certo, perché non ho vinto 7 a 0 nella scorsa partita 7 a 0 nella scorsa partita Fatta due giorni fa Vabbè, però Io non parlerei tanto, eh Perché siamo 3 a 0 Ma che c***o è? Noi siamo 1 Oh dai, io non la scioppo Non mi densa Beh, beh, beh Raga, poverino Ha scioppato quella da 10 nella scorsa partita E ora mi sa che deve scioppare quella da 50 Cioè Oh, no, no, no Così non va No, no, no Va bene, va bene Non va per un cazzo bene Oh, 2 e 3 Oh, 2 e 3 No, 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 raga No, raga No, raga No, ti prego Salvala Salvala Porca Sì No 4, 4 Che Oh, mio Dio Raga, manteniamo la calma Oh, sì 4 a 4 4 a 4 Tutto da decidere ancora Tutto da decidere ancora Oh, mio Dio, mi fa male la pancia Porca p***a Non la voglio scioppare Io ho 50 euro Questa sarà una bella partita per decidere Sinceramente neanche io voglio di spendere 50 euro per una skin Oh, mio Dio Aspetta Cosa fa il nostro compagno? È idiota No, no Non è che Che idiota No, vabbè No, vabbè Ti prego, 12 secondi Ti prego, ti prego Corri Corri 9 8 7 Corri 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 Alzo le mani No 2 1 No Ma porca vacca E 3 Si scioppa E io no Abbiamo Cioè io non lo so Ero sconvolto No, vabbè Ragazzi eravamo 3 a 0 Il nostro compagno idiota Ti è fatto autogol A sto punto Gio sono proprio curioso di vedere se riuscirai a vincerla Se la vinco ti scioppi pure l'altra offerta che esce Non esiste proprio Non esiste proprio Va bene? Vai Oh Gio No, vabbè Vince anche la partita Che culo Ma che troppo forte Ma che troppo forte Che al massimo Hai iniziato ieri a giocare a Stambul Dai su Ma stai cito E siamo qua signori e signori Tra 9 minuti finisce l'offerta Siamo all'orlo 48 ore fa mi è apparsa questa offerta E tra 9 minuti finisce Ma abbiamo prima 3 giri gratis di ruota Che io Ma guarda Perde tempo Perde tempo Beh sì Perché io in realtà spero che finiscono i 9 minuti Ma non finiscono Perché 9 minuti Oh 75 gettoni E ovviamente la merda Secondo giro Vediamo Ormai non ci credo più Però Nel senso Potrebbe uscire qualcosa di carino E invece Se ne va A fan Ultimo giro di ruota gratis Speriamo nel Nel karma Legendaria Sì vabbè Legendaria È più probabile che cade un meteorite Il famoso momento è arrivato Siamo qui Avete capito bene Questa volta 20.000 like Io farò 100 giri di ruota Epica Quindi Forza e coraggio Lasciate un pollicione qua giù Che mi faccio questi 100 giri di ruota Che costano 150 euro Vai crazy shop 50 euro Hai ragione Joe Hai ragione Direi di andare No raga Io mi fa male 50 euro Spenderli così Ma ormai Non possiamo farci più niente Io le promesse Le mantengo Ed è il momento Di andare ad aggiungere I fondi Ormai Non ci può più Far niente 3.800 Stumble coin E Scusa E 50 euro Non li ho spesi Io E io Godo Scusami un attimo Qua c'è scritto Skiz speciale Garantita con i giri fortunati Dov'è il giro? Ah I giri fortunati Cioè tu compri un giro Ed è sicuro che tenesce una Ma scusa Tu fai un giro Ma mi hanno truffo Ma dov'è la mia skin Tu gira una skin epica Una skin epica No voglio proprio vedere Voglio proprio vedere Gira una skin epica E in teoria È garantita? Sì garantita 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 Stumble Stumble mi ha fottuto Cioè Rifanno un altro Ma come rifanno un altro Scusa Questa me la sento Ma come te la senti? Vabbè andiamo a fare 8 raga Sperando il signore Che ci sia una skin Sper Parcavacca Leone ti dò Doppione Doppione pure quello Doppione pure quello Ti prego Ti prego La tua skin mi è uscita La tua skin mi è uscita Senti io ho shoppato Per avere la skin mitica Dov'è? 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 Vabbè basta che non li ho shoppati Io ci montano Dai Giotto Ho preso 50 potenieri Ed escono solo doppioni Oh però non è male Mi piace Dottoregg Ma fa cagare Mi piace No a me piace A me piace ok Oddio la leggendaria L'hai vista Dai però raga Non c'è mezza Ma vaffanculo Io lo so Che lo devo disinstallare Questo cazzo di gioco No Non ce la faccio più Non esce niente Vabbè doppioni Solo doppioni Solo doppioni Ma che schifo Ma che schifo Ti prego Dammi almeno Una skin mitica Una mitica Una leggendaria L'orso L'orso Niente raga Ormai ci stiamo perdendo le speranze qua Tra l'altro C'era scritto una skin speciale garantita E pensavo mi facesse fare un giro di ruota Con solo mitiche Appunto Pure a me mi sembrava Invece niente Invece niente Invece niente E ancora niente Ovviamente No vabbè raga Io abbandono No io abbandono Ma una skin Ma una skin me la dai Senza doppione Ma allora Vabbè raga Io intanto mi guardo qualche video su youtube Perché qua mi sta trollando Mi sta trollando Mi sta guarda Guarda un altro doppione No vabbè Mi sto sentendo male Mi sto sentendo male Giò devi calmarmi Giò devi calmarmi Dai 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 Ma porca Ma dai Era mitica Ma vattene Oh dai L'hanno fermata raga L'hanno fermata palese Un altro doppione ovviamente Grandi Grazie per i doppioni signori Grazie mille Che ci credevo pure io Che usciva mitica Pure io ci credevo E poi Grandissimi proprio Sono stati grandissimi Grande Babbo Natale Mi serviva proprio Babbo Natale Oh Che bello Non vedevo l'ora di ricevere la cinese Incallita Grazie eh Oh ma poi il cavaliere nero Del gioco Il black Tra l'altro come porra Il cavaliere nero Speriamo che un giorno Abbia una certa rarità E ovviamente Il gioco mi trolla Perché Babanzi Mi dà un doppione Ma io non lo so No raga Impossibile Veramente È veramente impossibile Oh leggendaria Beh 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 Cominciamo a ragionare Il gioco forse ti decidi Perché dopo la leggendaria Giò Ce l'ha C'è l'epica C'è l'epica C'è l'epica Dopo la leggendaria Dopo 50 euro spesi Mi dà solo Un doppione Ma Ha speso 50 euro C'è uno schifo totale Mi sento male per credere No raga Io mi sto sentendo male Io mi sto sentendo male Vi giuro Cioè non ho più La principessa La principessa Ma che mi dai la principessa Ma Giò ti prego aiutami Perché non riesco a reggere E sempre doppione E che caso No vabbè No vabbè Mi trolla Mi trolla Il gioco mi trolla Il gioco mi trolla Avrò girato questa ruota ormai 50 volte E mi dà un doppione Mi dà solo un doppione Mi vuoi dare una skin Doppione Il porco esce Di nuovo Di nuovo poi Giò ti nuovo Ma questo non è doppione Grande grazie Grazie che non è doppione Grazie Doppione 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 Solo Tutti doppioni Sperando in un miracolo Giò mi esce Il doppione Mi esce il doppione Ok Grande Grazie mille No vabbè Ma tranquillo il porco Sto porco mi sto rompendo Questa è la quarta O la quinta volta Che esce il porco Cioè io non ho più parole Il maiale qua Il leone doppione Ragà Vi facciamo sapere Quando esce qualcosa Perché qua Sembra che non esce niente Cioè io mi addormento E ancora neanche una mitica Gli esce Stumble Stumble Ti svegli Oh Una leggendaria Grazie Dopo la leggendaria Giò però c'è la mitica C'è la Ma la mitica tra l'altro Si chiama speciale Non mitica Perché la chiamo Io la chiamo mitica Tu sei un idiota Cioè si chiama speciale Raga Non skin mitica Vabbè Skin speciale Skin speciale Skin speciale Oh Un doppione Un doppione Sto odiando questo gioco Assicurata Assicurata Sto odiando questo Oh Però questa è figa Questa è figa No io sto odiando Questo gioco Non ce la faccio più Non ce la faccio più Solo doppioni Non ce la faccio più Ragazzi Io mi metto a piangere Adesso Facciamo ASMR Perché ci siamo rotti Un po' Le palle dai doppioni Sì basta Vi prego Basta Non toglietemi Toglimi Questa scritta Davanti Ragazzi mi sta TO go E palese Che mi sta E' doppione Oh mio dio Guardatela in tutta la sua Maesta La skin speciale Più di p***a che esiste Ma come è bella Io sinceramente speravo nel pirata Sinceramente Oh vabbè Comunque tre giri di ruota gratis Dato che non avete ancora visto dei giri di ruota Dopo 120 mila giri di ruota Vediamo il gettone Che mi da Grazie Grazie Stumble per un gettone Stumble che mi dai Grazie mille sei stato veramente gentilissimo Io però senza perdere altro tempo Andrei direttamente qua E scrollerei Perché guarda qui Oh mio dio In tutta la sua Maestosità Ce la voglio io Questa è bellissima Mamma mia Sinceri raga In realtà raga La mia preferita è questa qua Che schifo No a me piace un sacco Sto pirata tutto luccicoso Però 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 Non è Non è per niente male Cioè è un bordello di Di epiche Di leggendari Eh beh ci credo In totale abbiamo shoppato più di 200 euro In sto gioco Quindi direi che ci sta Ma aspetta Io ho vinto la partita Quindi tu non ti dovresti shoppare Quei 2 euro Dai 2 euro No però So cosa dobbiamo fare Sono curioso di vedere Come reagisce la gente Alla skin speciale Eccolo qua Sono l'unico più figo Della partita Gio guardami Però sei più scarso Della partita Guardami Guardami Se ammirate Tutti la mia skin Guardatela qua L'unica che luccica Mamma mia La gente per ora Mi guarda e mi dice Oh mio dio Oh però te ne sei accolto Che siamo tutti o due blu Eh beh Effettivamente si Ma io sono più figo Gio Cioè E ovviamente la skin speciale Si qualifica uno dei primi Se non il primo Ma che cosa sono io il primo Sì vabbè Ancora per po' Oh dai oh perdi Oh perdi Oh vabbè Signori questo video Può anche finire qua Vi ringrazio per tutto il supporto Che state lasciando Nei video di Istanbul Vi ricordo i 20.000 like Come obiettivo E facciamo 100 giri di ruota Significa che troveremo Un'altra skin speciale Perché c'è l'1% di possibilità Quindi 1 su 100 Per forza si trova Gio Io ti ringrazio Grazie per avermi fatto shoppare In questo video Sei comunque un infame Grazie Prego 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 Signori Alla prossima Dal vostro matto Ah ecco dice pazzo Se hai giocato a Fortnite